Un po' di fumo nero Ok, feccio io la fila Fai tu la fila, decidi tu Secondo me è 1-1 L'ultimo che lo dice Prima, seconda, terza, quarta, quinta, sesta, settima, ottima Nono, no Decimo, tu sei l'ultimo Allora, chi inizia quindi? Sara? Allora, siamo tutti sul pezzo? Via Vai Fido! Hiddu! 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 Lila, you've got to say Hiddu! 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 Insieme Hiddu! Indiana Jones! E allora no Corso Indiana Jones! Dove farla comunque Solo che non vediamo il fuoco Il fuoco non vediamo Per vederlo Per vedere il fuoco Deve entrare con la scaletta nel cratere E allora che è fatto Ma tre volte hai russato Sì, sì Max Bunny Appunto, tre volte abbiamo visto Quattro No, l'abbiamo visto Tre volte Io quattro volte Ma Farau, guarda perché sta uscendo altro fumo nero No, la montagna, la montagna, la montagna Montagna, la montagna Custione di Custione Custione Hiddu Voglio il biberone Hiddu Hiddu Scappate prima che Per ora Guarda, ancora è nero esce No, è la montagna È la montagna Là, qua, aspetta No, no, sta uscendo del fumo nero È dietro il fumo bianco Che si nasconde dalla Ma sta uscendo nero nero È una faccia con la bocca aperta Voldemort Harry Potter Voldemort Ma non è di Harry Potter Harry Potter Chi ha una bacchetta? Bacchetta magica Ecco, ecco, ecco